40ª Fiera di Dunian. Dopo il primo appuntamento, che è stato il trattenimento sabato passato, siamo andati come amici del nostro paese al ricovero Uboldi e fa un bel dopomerito insieme ai Veget, con canzoni come era previsto. Ecco che incominciamo il programma in vista della manifestazione del 12 ottobre e cominciamo il 9 con questo evento, con questa conferenza con il patrocinio del comune di Paderno Uniano, come tutta la manifestazione, proprio nell'aula consiliare, quindi un luogo di prestigio. Abbiamo questo incontro su Nicea, fede, arte e scienza per le libertà. Perché? Perché quest'anno sono i 1700 anni dal primo concilio ecumenico della storia, che si svolse appunto a Nicea, una città dell'Anatolia, attuale Turchia, vicino a Costantinopoli, che l'imperatore Costantino, giusto alcuni anni, 12 anni dopo il suo pronunciamento con cui lasciava la libertà di culto, ha pensato di indire questo primo concilio ecumenico, a cui ne sarebbero seguiti poi altri fino al Vaticano II del secolo scorso. Abbiamo dei relatori di livello assoluto, Monsignor Giuseppe Scotti, che è segretario della Conferenza Episcopale Lombarda e responsabile dei beni culturali della Diocesi di Milano, che valuterà l'importanza storica di Nicea. Poi Fabio Savian, fondatore e webmaster del progetto internet Sandial Atlas, il registro internazionale degli orologi solari, che ci parlerà appunto della data della Pasqua, perché è ciò che venne stabilito a Nicea. E poi la professoressa Antonella Ricani, che è docente di storia dell'arte presso l'Istituto Carlo Emilio Gadda di Paderno Uniano, presenterà la mostra dal titolo Le opere d'arte illustrano le parole del credo, perché tra Nicea e Costantinopoli venne esteso il testo del credo che viene recitato più frequentemente durante la messa, il credo appunto niceno-costantinopolitano. Ecco, l'iniziativa è fatta in collaborazione con altri, le comunità pastorali e la compagnia del Pilastrello, e insomma mi sembra che sia una serata molto interessante per tutti, in particolare per chi studia queste realtà, ma veramente per renderci sempre più consapevoli da dove veniamo, per guardare meglio al nostro cammino futuro. Ciao a tutti, vi aspetto, ciao ciao.